Benvenuti, insonni curiosi e cacciatori di verità sottili, nel rifugio quotidiano in cui le apparenze si incrinano e ciò che vibra davvero nell'industria dello spettacolo viene alla luce. Bentornati su Stelle Turche Rivelate. Oggi ci spingiamo nel cuore di un ciclone muto eppure implacabile, un episodio capace di spostare l'asse di una delle produzioni più attese dell'anno. Immaginate un set quasi senza luce, dove la finzione cede il passo a qualcosa di più ruvido e più vivo, tanto da inquietare persino chi lo sta creando. Al centro di questo vortice emotivo, due nomi che da soli cambiano il ritmo del respiro: Halil Ibrahim Ceyhan e Zlaturkolo. Quello che doveva essere un giorno normale di riprese è diventato una leggenda urbana che infiamma chat private tra addetti ai lavori e forum di fan attentissimi. Ma che cos'è accaduto davvero quando nessuno ha osato fermare la macchina da presa? Prima di addentrarci nel labirinto, vi chiedo un gesto semplice e vitale per questa comunità. Iscrivetevi, attivate la campanella per rimanere sintonizzati sul battito della scena turca e, se volete sostenere il nostro lavoro investigativo e accedere a contenuti esclusivi, valutate l'opzione abbonati. Il vostro supporto è il carburante che ci permette di raccontare storie come questa. Un like e un commento sono il vostro biglietto in prima fila. Siete pronti a sollevare il velo sulla sequenza che tutti stanno cercando di occultare? Ci sono istanti in cui cinema e televisione smettono di essere una prova di abilità e diventano vita, sporca, sfolgorante, incontrollabile. È ciò che, secondo voci insistenti, è esploso sul set iperprotetto che ha riunito, per delizia e tormento del pubblico, Halil Ibrahim Ceyhan e Zlaturkolo. Un giorno scandito da call sheet, tacche sul pavimento e copioni impeccabilmente ripassati si è convertito in qualcosa che stava oltre la recitazione. Tutto ha iniziato a ruotare attorno a ciò che, sussurrando, hanno ribattezzato la scena proibita. Non fraintendete, non c'entrano scandali scadenti o rivelazioni gratuite. Il rischio si annidava altrove. In un'emozione esplosa senza permesso, in un confronto scivolato fuori dal confine della pagina, trascinando i due protagonisti al di là dei ruoli, in un territorio emotivo dove i personaggi si sono fusi con chi li interpretava. Dicono che una squadra ridotta all'osso, legata a vincoli di riservatezza ferrei, abbia assistito al momento in cui un passaggio di trama si è trasformato in un tuffo nel vuoto. Il regista ha dato l'azione e l'aria ha cambiato densità. Una crepa, una scossa, qualcosa di animale nel silenzio. Halil e Zla non seguivano più le battute, reagivano a qualcosa di primordiale, muovendosi come trattenendo ricordi che non stavano nel testo. Il regista, ipnotizzato davanti ai monitor, non trovava la forza di interrompere. Immaginate, il set ammutolito, il ronzio minimo della camera, i passi che non osano cadere. Due attori sospesi in un piccolo tempo antico, dove ogni respiro è dialogo e ogni pausa è dichiarazione. L'interscambio si è allungato, poi approfondito, finendo per somigliare a un duello non di corpi ma di sostanza. Non stavano più interpretando, stavano sanguinando. I contorni di cartone dei personaggi si sono ammorbiditi, rivelando profili vivi, umani, fragili. Proprio la scelta di non spezzare quel vortice e conservarne la forma ha stampato alla sequenza la fama che tutti oggi le attribuiscono. L'onda d'urto è arrivata subito, sorda e lunghissima. Una fonte della produzione ha giurato che l'aria sul set si è fatta sacra, come se lo studio avesse all'improvviso percepito la propria eco. Non abbiamo mai visto niente del genere, avrebbe confidato. Alla fine nessuno si muoveva. Le luci sembravano tenere il silenzio al suo posto. La camera era una spia in confessionale. Quando il regista ha chiuso, nessuno si fidava della propria voce. Era l'immobilità di un miracolo o di una ferita. Poi sono scattati i protocolli. Il girato, trattato come brace viva, è stato trasferito su unità separate. Crittografie su crittografie. Accessi a livelli, consentiti solo a un gruppo minuscolo. Sorveglianza alle porte del teatro di posa, sguardi puntati sul corridoio come cuscinetti di una cassaforte. Persino i veterani hanno detto che l'atmosfera era cambiata. Una calma aliena in cui ogni passo pesa e ogni sussurro sembra una decisione. Quanto a Halil e Zla, la suggestione vuole che l'incantesimo si sia spezzato e che i due siano fuggiti in angoli opposti del reale. Lui, celebre per la disciplina asciutta e quello sguardo all'interno che i fan riconoscono subito, ha percorso il perimetro come chi misura un pensiero, mani in tasca, rifiutando l'idea della pausa. Voleva trattenere la scia,
trasformare il dolore in materiale per la successiva inquadratura. Lei, che sembra portare luce come una seconda pelle, ha chiesto di oscurare la sala trucco. Specchi girati, lampadine spente, un ronzio lontano di Fon mentre respirava da sola, ancora attaccata a un battito che non aveva capito fosse, in fondo, solo una scena. Chi li ha intravisti dice che somigliavano a persone che avevano lasciato qualcosa per terra e non sapevano ancora con che forza chinarsi a raccoglierlo. Da lì, la guerra silenziosa a porte chiuse. Il regista era convinto di avere tra le mani il cuore dell'intero progetto, ciò che avrebbe portato lo show dall'ottimo all'indimenticabile. Dall'altra parte, dirigenti e produttori con occhi vigili e calcoli rapidi, timorosi che un'intensità non filtrata potesse spostare gli equilibri o spaventare una fetta di pubblico. Le riunioni in agenda sono diventate fiammabili. I calendari si sono mossi come dune. L'eterna contesa tra arte e business ha ripreso, ostinata, a non cedere. La post-produzione si è trasformata in una pentola a pressione. Il primo montaggio, sussurrano, durava più del previsto, sfidando lo spettatore a non distogliere lo sguardo. Poi sono arrivati i tagli, poi altri tagli. Versioni alternative che si moltiplicavano come riflessi in una sala di specchi. Ogni taglio prometteva una conseguenza diversa per la storia. Ogni revisione respirava un senso nuovo. Con ogni iterazione, il mito si ispessiva. Un'inquadratura troppo tenera, un'altra troppo pericolosa, un'altra ancora troppo vera per sopravvivere alla prudenza. Fuori, intanto, la rete si incendiava. Il silenzio della produzione e la scelta di Ali Lesla di non chiarire alimentavano l'appetito. Un teaser è calato come un battito secco. Un mezzo primo piano su Sla con il dolore che le disegna la bocca, l'istante in cui Alil si irrigidisce come se un livido antico si fosse riacceso. Un battito su una timeline. Tanto è bastato per far esplodere i commenti. Se mostrano questo, la stagione salta in aria. Questo può ridefinirli. Altri hanno ipotizzato una strategia a fuoco lento, un gioco lungo degno di menti esperte. Forse avevano ragione. La promozione è stata ricalibrata per orbitare attorno a quella gravità invisibile. Meno indizi, mistero più denso. Clee e Redder hanno pesato ogni fotogramma del trailer. Troppo lungo e l'incanto si spezza, troppo breve e si spegne lo slancio. Non è facile riprendere a segnare i punti, tornare agli obiettivi da professionisti dopo essersi scorticati da dentro. Eppure loro ci sono riusciti. Non hanno smentito, non hanno confermato. Hanno lasciato parlare il lavoro. E torniamo all'immagine iniziale. Un teatro di posa sigillato, una troupe scheletrica, un regista convinto che certe verità vengano fuori solo quando nessuno osa fermarle. Una luce che costruisce l'architettura del respiro. Una camera che preferisce i volti alle parole, che ascolta mentre registra. Due interpreti che scendono giù nelle pieghe dei loro ruoli e risalgono in superficie cambiati di 1 millimetro, ma quel millimetro sposta le mappe. C'è una voce testarda, difficile da sradicare. La scena non esisteva in nessuna stesura originaria. È arrivata tardi, chiamata da quella chimica che riaffiora ogni volta che Ali e Sla condividono lo spazio, evocata da uno scambio in prova che ha raffreddato l'aria di qualche grado. Nelle riunioni riservate una frase rimbalza sempre uguale, il cuore del progetto. Chi ha sentito il regista parlare a porte chiuse ricorda una sola linea che tornava come un ritornello. Se non la usiamo, la storia respira, ma non canta. Tagliarla, da quella prospettiva, sarebbe un calcolo pulito. E un'amputazione creativa. Intanto la domanda che i fan urlano nella notte rifiuta una risposta. Quando la vedremo? Alcuni addetti ai lavori scommettono su una versione estesa protetta da password, una piccola peregrinazione per gli abbonati alla piattaforma digitale della serie. Altri puntano su una stagione che danzerà attorno al tuono, lasciandolo brontolare fuori campo, così che le conversazioni si addensino a ogni episodio come nubi cariche. Un'altra teoria suggerisce che i riassunti futuri nasconderanno briciole, un gesto qui, una battuta là, che rimandano a un pane che non saremo mai autorizzati a tagliare. Sembra comunque certo che la rotta del progetto si sia già piegata. Se la sequenza resterà integra nel canone, i rapporti si inclineranno, le poste si faranno più taglienti, e le persone in scena appariranno insieme più pericolose e più fragili. Se svanirà, la leggenda dilaterà il proprio peso fino a riempire il vuoto, e ogni minuto successivo verrà misurato su un fantasma. In ogni caso, gli spettatori sono stati educati a vedere più di prima. E cosa ci dice il fatto che un respiro, una sospensione,
un tremito nella voce possano scuotere un'intera produzione. E cosa rivela di Ali Ibrahim Cehan e Zlaturkolo il fatto che chi non era in quella stanza abbia percepito la vibrazione soltanto da un lampo nei loro occhi? Sono sempre stati precisi, generosi con i colleghi, gelosi della vita privata senza essere di ghiaccio. Stavolta la loro disciplina sta scrivendo la narrazione con chiarezza maggiore di qualsiasi strategia stampa. Lui, metodico, capace di tenere a bada l'impulso finché diventa arma scenica. Lei, istintiva e luminosa, con quella capacità di ascoltare il partner in scena al punto da spostare il baricentro dell'inquadratura solo respirando. C'è chi giura di aver visto Alil restare sul set dopo la chiusura, annodato al perimetro, come se contare i passi lo aiutasse a conservare il filo del dolore utile. C'è chi racconta che Sla abbia preteso che la poltrona da trucco venisse spinta contro il muro, per non specchiarsi, per non spezzare l'ultimo frammento di verità che le era rimasto addosso. Dettagli? Forse. O forse la mappa di una tempesta che ci riguarda più di quanto ammettiamo. E poi le riunioni. Regista da un lato, produttori dall'altro. Sul tavolo, secondi preziosi da elargire o sottrarre. Una curva musicale, un taglio su un respiro, un primo piano con troppa verità, un altro con troppa distanza. Qualcuno proponeva una dissolvenza che salvasse l'allusione. Qualcun altro chiedeva coraggio, restiamo. Restiamo finché brucia. Intorno, i telefoni con schermi rovesciati, per evitare fughe. Dentro, la consapevolezza che qualunque scelta avrebbe cambiato tutto. Quando è arrivato il primo trailer, il sussurro si è fatto coro. Pochi fotogrammi, Sla che trattiene un lampo, Alil che registra quel lampo come una scossa nella spina dorsale. Nessun contesto, solo un peso. Impossibile non reagire. E infatti i feed si sono riempiti. Li lasceranno andare così lontano? È marketing o è accaduto davvero? La promozione ha scelto la linea più difficile, il minimo necessario. Niente frasi chiodo, solo un campo contro campo che prometteva terremoti. Intanto, sul set, tutto ha ripreso a muoversi come se le coordinate fossero le stesse, ma non lo erano. Le comparse hanno raccontato di aver percepito quella leggerezza attentissima che prende i professionisti quando sanno di camminare su un filo. Nel frattempo, niente smentite. Niente conferme. Alil e Sla hanno protetto il centro con un silenzio che vale più di 100 interviste. Si mormora che la sequenza sia nata in prova da un errore felice, una pausa non prevista, una risposta fuori tempo. Quel micro sfasamento ha aperto una crepa, e dalla crepa è entrata aria abbastanza per cambiare la pressione di tutto. Il cuore del progetto, ripetono. E il regista, senza questa parte la storia respira, ma non canta. Quando la vedremo? Forse in una finestra breve, un evento digitale per chi segue la serie con più fedeltà. O magari resterà fuori campo, come un fulmine che non vedi ma senti, mentre ogni episodio ne porta ancora l'eco. Qualcuno ipotizza percorsi a indizi, recap settimanali con dettagli nascosti che, riletti, ricostruiranno il disegno. Qualunque sarà la scelta, il viaggio non è più quello che era. Perché è questo il punto. Non si torna indietro dopo aver visto cosa succede quando due interpreti consentono alla scena di abitare la vita per qualche istante di troppo. Se la sequenza entrerà in canone senza amputazioni, cambierà l'altezza del salto per tutti. Se resterà fuori, crescerà come mito. E i miti, si sa, non hanno bisogno di prove, vivono lo stesso, forse più a lungo. E allora eccoci alla fine della nostra confessione serale. La scena proibita di Ali Ibrahim Cehan e Zlaturkolo è già leggenda, un fantasma che cammina nei corridoi di ogni episodio che ancora non abbiamo visto. Noi di Stelle Turche Rivelate continueremo a seguire ogni bisbiglio, ogni frame, ogni tremolio, per portarvelo senza filtri. Se questo sguardo vi è piaciuto, lasciate un like, condividetelo con chi ama il cinema autentico e le emozioni che non chiedono permesso. Non dimenticate di iscrivervi e, soprattutto, considerate l'opzione abbonati per sostenere il canale e permetterci di continuare a spalancare porte. La domanda resta lì, tesa come una corda. Ci faranno mai vedere quella scena per intero? La discussione è aperta. Grazie di essere stati con noi. Ci vediamo nel prossimo video, dove la verità non teme la luce.